Un vero e proprio commercio di attestati falsi a beneficio di imprenditori, clienti e lavoratori, con la necessità di dimostrare agli enti di vigilanza che le loro imprese sono inappuntabili sul piano della sicurezza nei luoghi di lavoro. È quanto emerso nell'operazione Fake Courses, condotta dai carabinieri della Procura di Termini Imerese in tandem con il Nucleo Ispettorato del Lavoro di Palermo. Sono 20 le persone indagate, accusate a vario titolo di truffa aggravata, falsità materiale, falsità ideologica, esercizio abusivo della professione di medico, all'esito delle indagini preliminari disposte e coordinate dalla Procura. Tessere di un puzzle creato per raggirare le norme che regolano la formazione dei lavoratori è disposto a mettere a repentaglio l'incolumità degli stessi pur di far apparire le aziende beneficiarie virtuose compagini che hanno a cuore la sicurezza nei luoghi di lavoro. Diverse centinaia di documenti contraffatti, 700 circa, sono stati trovati e sequestrati nella sede legale di una delle società coinvolte nel corso delle perquisizioni domiciliari disposti dai PM. Un'operazione che svela anche uno dei motivi dei continui infortuni sul lavoro. Vengono impiegati operai che non conoscono tutte le procedure che consentono di svolgere l'attività lavorativa in relativa sicurezza per sé e per gli altri. Diverse centinaia di lavoratori e datori di lavoro dunque che hanno svolto le loro mansioni sulla base di attestati falsi ottenuti in relazione a corsi mai frequentati o frequentati in misura parziale o in maniera difforme in relazione a quanto previsto dalle specifiche norme. Bastava semplicemente versare al professionista compiacente, amministratore o presidente di un fantomatico ente non iscritto nell'apposito albo della regione siciliana la cifra prevista dal tariffario proposto e si otteneva in brevissimo tempo un attestato apparentemente regolare. In diversi casi è stata accertata la sostituzione dei docenti abilitati firmatari degli attestati con altri non abilitati alla relativa formazione professionale. Un giro d'affari di svariate centinaia di migliaia di euro che dà la misura di un fenomeno. Le indagini sono scattate dopo un controllo sanitario da parte dell'ASP in un esercizio pubblico di Misilmeri e poi estese a tutta la provincia.